in cui Loi è stato grande protagonista, su quello non si discute. Ma Loi, il piccolino Loi, è che Loi è lì, un fruc. Come Bruc? Gli do un frucchino così sul naso. Ma chi è Loi? Ha le un rubette in Cina. Scusa, guarda. A me mi fa ridere Loi. Lui era un tecnico combattente. Andava vicino, cioè, ti schivava, andava tipo pim pom pom pom. Duilio ha combattuto 126 volte nell'arco dell'attività professionistica dal 48 al 62 con una media altissima e ha ottenuto 115 vittorie. Non esiste pugile italiano che abbia raggiunto questa quota. Signora, sia tranquillo che non glielo tocco, guarda, non gli faccio Non niente. per me sta proprio. Però se lo tenga a casa, un piccolino così, con questa complessione qua. Permette che- Esibizione, È un'esibizione. Scusi un momento, Sì, però, dica. mi potrei presentare Sì, si presenti al piscinile. Duilio. Duilio. Loi! È uno di quei personaggi che si vedeva subito che era un campione. Direi il più grande pugile del pugilato italiano. Natale con i tuoi e Santo Stefano con Loi, perché mio padre tutti Santo Stefano faceva un match e la gente dopo Natale andava a vedere il match di Duilio Loi. Che il Signore la mantenga in salute, cara creatura! Gioia dell'Italia, vestillifero della nostra gioventù! Non era un soggetto facile, Su 126 incontri ne ha persi soltanto 3. È Duilio Loi, campione del mondo dei pesi welter del 1960, un vero e proprio mito della boxe italiana. Con le sue vittorie Duilio Loi ha scandito gli anni della rinascita e del boom. Popolare come i più famosi calciatori dell'epoca, è stato il più bravo di tutti. Il re dei nasi schiacciati, come si definiva lui stesso. È tornato ad affrontare i 3 avversari che lo avevano battuto e li ha battuti a sua volta. Quella di Duilio Loi è una vita da ring, che però ha il sapore della leggenda, trionfi e cadute, riflettori del ring e le tragedie personali. E anche qualche aneddoto che sembra inventato, che invece è vero, come quella sera a Milano, quando con la complicità di una Rai appena nata, Duilio Loi ha fermato un tram. Ehi mambo, mambo italiano, ehi mambo, mambo italiano, no, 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 non è solo siciliano, non è calabrese, non è un mambo piemontese, no, ehi mambo, no, non è tarantella, ehi mambo, non voglio mozzarella, no, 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 mambo italiano, prova ad assaggiare pulpe, trigli e baccalà, ehi compa, gridava il giorno tutto spiano, cambiando sempre l'italiano, ma col suo mambo. Era la serata in cui Duilio Loi affrontava Ferrer, si presentava per il campionato europeo come l'uomo capace di stendere Duilio Loi. C'era molta attesa. 26 novembre 1955, Palazzo dello Sport di Milano, ore 22:30. Questo è Séraphin Ferrer, sfidante. E c'era il tram che andava verso Porta Ticinese e fece una fermata prima di arrivare in deposito e si fermò proprio di fronte a un bar dove si vedeva sullo schermo le immagini dell'incontro. L'inizio del match tanto atteso da grandi folle sportive tra il nostro campione d'Italia ed Europa, Duilio Loi, che vedete ora baciare la bandiera tricolore italiana. Il guidatore, che evidentemente era un appassionato, alla fermata disse, lui a quel punto si fermava e andava a vedere l'incontro di Duilio Loi, dopodiché gli altri facessero quello che volevano. L'eccezionalità dell'avvenimento che la TV italiana è riuscita, grazie ad un meritorio sforzo organizzativo, ad assicurare ai propri spettatori, ha richiamato un pubblico attento e teso in questo Palazzo dello Sport della Fiera di Milano. Credo che fosse la prima diretta televisiva della Rai, di boxe. Sono le 10:38, le luci si stanno attenuando. Siamo certi che alla tensione del pubblico presente in sala corrisponde quella di milioni di spettatori intorno ai teleschermi. La cosa più incredibile è che il guidatore si fermò, scese e i passeggeri, invece di creare un subbuglio, tranquillamente scesero a loro volta, andarono al bar, si godettero lo spettacolo di Duilio Loi per tutto l'incontro, tornarono sul tram quando l'incontro finì e
andarono poi al deposito tranquillamente. Era la Milano alla fine degli anni 50, una Milano probabilmente più umana, a misura d'uomo, con delle velocità diverse, ma era anche questo il segno della popolarità di un campione. Ferrer era un picchiatore davvero pericoloso, ecco, lui lo ha neutralizzato, praticamente non ha permesso a Ferrer di mettere a segno un solo colpo significativo. Puntuale all'appuntamento, l'urlo fragoroso ed entusiasta del pubblico ha di nuovo sottolineato un attimo di forcing del nostro Duilio. In effetti Ferrer faceva paura, però al dunque si dimostrò troppo inferiore, un Duilio Oloi concentrato, perché poi Duilio Oloi gestiva anche la preparazione secondo la pericolosità dell'avversario. Non c'erano molti campioni, quindi lui è diventato personaggio, perché lui in un certo senso per 6 o 7 anni è stato la figura centrale del pugilato. Lui, sapendo che, non essendo in casa, probabilmente noi saremmo stati davanti alla televisione a guardarlo, si faceva promettere che potevamo guardare 1 o 2 riprese. Alla seconda ripresa o terza, insomma, mai più di 2 o 3, lui si avvicinava alla telecamera e strizzava l'occhio. E questo era il nostro segnale per andare a dormire. Sui giornali è venuto: ma chi sarà la bella sconosciuta a cui Duilio ha strizzato l'occhio? Eravamo noi. Per Duilio Oloi la stampa sportiva conia una nuova definizione. La sua, dicono, è una box scientifica, tutta tecnica e poca potenza. Sul ring Oloi è attento, preciso, con quei micidiali passettini che sbilanciano gli avversari. Non è insomma un pestone, come si usa dire in gergo, ma è un pugile lucido e ragionatore. Era un gattone del ring, era un felino, no? Lui faceva passare anche 2 minuti della ripresa senza fare assolutamente nulla di offensivo, cioè si muoveva, schivava, innervosiva l'avversario, lo irrideva anche. Una capacità tattica, più ancora che tecnica, di combattere 1 minuto anziché 3 minuti. Concentrava i suoi sforzi, le sue azioni in 1 minuto, magari in 30 secondi. 30 secondi dalla fine del round si scatenava. Una serie tambureggiante di colpi sopra, sotto, schivati, eccetera, e vinceva la ripresa. La sua tecnica era quella di muoversi molto sul tronco. Girava, diciamo, a 360 gradi. Le sue braccia non erano lunghissime, anzi era un brevilineo, ma riusciva in questo modo lo stesso a colpire gli avversari. Lui lavorava, perché era piccolo, lavorava al corpo a corpo, non poteva stare a distanza, se stava a distanza con me moriva, invece standomi vicino faceva il suo gioco di pugilato, perché era bravo, da vicino era bravo. La sua specialità era ad esempio il montante al fegato. Il montante al fegato era terribile, tra l'altro è un colpo che quando ti arriva tu puoi essere un incassatore finché vuoi, ma praticamente non lo assorbi. Noi lo chiamiamo il bersaglio grosso. Si dice il bersaglio grosso è lavorare al corpo. Naturalmente al corpo il fegato è la parte più sensibile, ecco, che un pugile offre a un avversario. Il sinistro al fegato è un colpo che può chiudere un incontro. Lui portava i montanti. E poi li doppiava immediatamente sopra. Lui aveva una guardia in cui offriva all'avversario poco bersaglio.
aveva questa guardia raccolta dalla quale usciva con questi scatti, con questi colpi volanti. Poi aveva un'altra qualità, che impediva all'avversario di combattere, ma non che lo facesse in maniera irregolare, bloccando le braccia. Lui semplicemente metteva il guantone aperto e bloccava il braccio dell'avversario in maniera regolare, quindi, ed era questo il modo per evitare di prendere i colpi. Un pugile imprevedibile dalla tecnica raffinata, classe 1929, Duilio Loi è sardo di origine ma genovese di adozione. Il suo luogo di nascita però è Trieste, la città che per una curiosa coincidenza ha dato origine a tanti nostri pugili. Probabilmente c'è l'aria buona e poi c'è qualche cosa, perché Mitri, Loi e anch'io, insomma, penso che 3 pugili così non nascono per combinazione in un posto solo. Mio nonno, che era un marittimo, era un capitano di sala macchine, lavorava su una nave che si chiamava Duilio. E così, conoscendo questa ragazza triestina, poi si sono sposati e hanno avuto un figlio e l'hanno chiamato Duilio. Con il lavoro che il nonno faceva navigando, i porti venivano cambiati, quindi ad un certo punto da Trieste si sono trasferiti a Genova. Mio nonno è morto saltando in aria con la nave al largo di Capobon, di fronte a Pantelleria. Quando muore suo padre, Duilio Loi ha 14 anni. È il primo colpo basso della sua vita. 2 carabinieri gli danno la brutta notizia. Un siluro inglese ha affondato il piroscafo di suo padre. Uno dei 2 gli mette una mano in testa e gli dice: coraggio ragazzo, adesso sei tu il capofamiglia. Comportati da uomo. Quanti anni aveva Loi quando iniziò a frequentare le palestre? Mica molti, 10-11 anni, ma non per fare del pugilato, sport in generale posso dire. Insieme con 2 amici si diceva, perché sono tutti matti, tirare dei pugni alle mosche a vuoto davanti allo specchio non sapevamo. C'era il mio maestro, Dario Bensi, e ci ha invitato a entrare dentro. Verso 14-15 anni ho pensato a fare dello sport veramente, il pugilato come si deve. Spesso lui marinava la scuola e andava in palestra. Quando mia nonna l'ha saputo, chiaramente lei non voleva che lui facesse il pugilato, voleva che si diplomasse e che facesse un altro tipo di attività. E gli ha mandato i carabinieri in palestra. E poi è andata a vederlo però, perché lui era minorenne. E quando ha visto che era talmente bravo, io ricordo, questa è una frase che è sempre stata ripetuta: allora adesso se non lo farai bene fino in fondo, ricordati che ti picchio io. Sua madre è stata la sua prima tifosa. Lui aveva molto amore per sua madre. Sua madre lo metteva ancora in stecchetto. E a 15 anni ho fatto il mio primo incontro, il debutto a Genova. Per 2 riprese mi diede di tante, poi alla terza mi ridiede indietro quelle che gli ho dato nelle 2 riprese e alla terza quelle per vincere anche. Perse il padre che era giovanissimo. Si sposò anche giovanissimo, legatissimo alla famiglia, nello stesso tempo si era gettato nel professionismo. Fu un inizio durissimo. Loi, quali sono stati a suo giudizio i match più duri della sua carriera? I duri sono stati quelli quando Loi era uno sconosciuto, quando cioè con moglie e 2 figli a carico, oltre al lavoro, dovevo trovare il tempo per allenarmi. Quando il giorno dopo un match dovevo andare al lavoro, anche se mi sentivo un gran bisogno di riposarmi. Il pugilato era duro, difficile. Per diventare campioni con quattrini bisognava aspettare ancora un po' di tempo. Ma Duilio Loi, come uomo di famiglia soprattutto, quando c'era bisogno andava anche al porto a scaricare i sacchi di farina. Nei primi anni 50 Loi combatte una decina di volte l'anno. Ma le borse sono scarse, per mantenere la famiglia deve lavorare al porto come scaricatore. Oppure vendere spugne nelle profumerie di Genova. Nelle sue memorie scrive: se qualcuno mi avesse detto che un campione d'Italia non guadagnava abbastanza da mantenere la famiglia, gli avrei dato del pazzo. Intanto però sul ring non ha rivali. I pugili italiani li batte tutti. Dal 1951 è campione italiano dei pesi leggeri.
La sfortuna in un certo senso di Loi è di non avere avuto un rivale, in particolare italiano, alla sua altezza, che lo avrebbe reso forse ancora più celebre e forse ancora più ricco. Due soprattutto, Visintin e Garbelli. Garbelli perché era un battante, era un gladiatore del ring. Visintin perché aveva una tecnica da schermidore. Crede che Visintin sia un avversario difficile? Visintin certo che è un avversario difficile. Abbiamo fatto sempre dei bei incontri, sempre il verdetto un po' fischiato, un po' applaudito. Noi eravamo degli amici. Al mattino si andava a correre insieme a fare il footing. Siamo sempre stati pugilisticamente sempre insieme. Avrebbe potuto avere più grande più soddisfazione. E se non c'era lui... Ha incontrato, vuol dire sono stato un campione. Anzi, a me Loi, anche la sconfitta con Loi, mi ha dato risalto perché i giornali poi non è che hanno detto ha perso. Hai capito? Mi ha sempre dato un bel vantaggio. Dopo aver conquistato il titolo italiano, alternare la mia attività in Italia e all'estero, giustamente all'estero mi misi in luce e diventai sfidante per il titolo di campione d'Europa contro Johansen. Andai a farlo a Copenaghen e purtroppo persi. Johansen è un osso duro e per la prima volta Loi perde. Scriverà in seguito: Ero troppo giovane di età e di mestiere per sopportare il peso della corona europea. Il vero Loi è maturato dopo Copenaghen. Duilio Loi incassa la sconfitta e invita il rivale a Milano. Inizia così una sua tradizione tipica: vincere le rivincite. È il 6 febbraio 1954 e stavolta Johansen non ce la fa. Duilio Loi è campione europeo dei pesi leggeri. Il 6 febbraio del 54 Duilio Loi vince il titolo europeo dei pesi welter. A questo punto, insieme ad altri pugili italiani, parte per una tournée oltreoceano per tentare la fortuna in America. Qui infatti gli ingaggi, le borse, come si dice, sono abbastanza alte e permettono di mandare qualche soldo a casa. Ma per Duilio Loi il sogno americano sarà un sogno breve e travagliato. Potrebbe aspirare anche al titolo mondiale, ma questo significherebbe accettare un gioco non sempre pulito. E lui non ci sta. Duilio raggiunse gli Stati Uniti e a Miami Beach gli misero di fronte Glenn Flanagan, uno di quei pugili che gli americani definiscono solitamente becco a gas, cioè un tipo fatto apposta per fare sfigurare tutti. Gli americani speravano di umiliare quell'italiano orgoglioso che non aveva accettato i loro più o meno sporchi compromessi. Ma Duilio, qui in pantaloncini bianchi, non si lasciò umiliare e l'incontro di Miami segnò una nuova tappa vittoriosa della sua carriera. Il rapporto con l'America è stato un rapporto duro, ho sempre sentito raccontare questo, avrebbe dovuto accettare dei grossi compromessi. Ebbe anche dei conflitti con Frankie Carbo, che era la mafia, e lui non accettava nessuna imposizione. Questo gli è costato, perché rifiutando di sottostare a queste combine, qualcuno gliel'ha giurata, ed è per questo motivo che papà non è riuscito ad avere l'avversario giusto per poter accedere al titolo di campione del mondo. Rifiutano veramente di incontrarlo. Perché rifiutano di incontrarti? Non è questione proprio di sport, è questione anche di organizzazione, questione finanziaria. Di interessi, cioè loro hanno in mano adesso la questione finanziaria è stata in parte risolta. Adesso speriamo che tutto si concluda bene. Perché c'è una cosa che voi non sapete, ma che stupirà anche i profani. Voi sapete quanto duro sia lo sport della box e quanto veramente guadagnati e sudati siano quei denari che si guadagnano boxando. Ebbene Loi, pur di tentare di entrare in possesso di un titolo che darebbe prestigio all'Italia dopo anni ed anni ed anni, perché l'ultimo campione del mondo è stato Carnera, ha rifiutato il denaro. Si è offerto in un primo tempo di andare solamente con le spese pagate e non avere nemmeno... E poi oggi, cosa di questi giorni, ha rifiutato anche le spese. Lui andrebbe a sue spese in America solamente per il campionato del mondo, ma loro rifiutano perché hanno una FIFA maledetta, dillo, hanno una FIFA maledetta, hanno una FIFA tremenda. Nel frattempo il suo fisico è cambiato.
Loi è diventato più grosso e passato nella categoria dei welter junior. Ormai è chiaro che per arrivare all'incontro per il mondiale non è sufficiente tirare pugni. Occorre lavorare dietro le quinte. E finalmente Loi incontra l'uomo giusto, Steve Klaus. Insieme annunciano che il match per il titolo mondiale sarà a San Francisco contro il portoricano Carlos Ortiz. Dopo aver lasciato la nazionale dei dilettanti, Steve Klaus passò ad essere il suo manager e allenatore. Un uomo di grandi qualità, di conoscitore profondo del pugilato. Un ebreo ungherese, poi diventato americano. Durante la guerra era stato nascosto vestito da Pope in Vaticano. Oltre ad essere un ottimo manager, era anche una persona di grande public relation con quel mondo americano e sapeva benissimo come destreggiarsi per poter arrivare alla meta. Loi ha dovuto aspettare questo momento per 5 anni. Ma adesso ha 31 anni, non è più giovanissimo e non tutto va per il verso giusto. Quando combatté a San Francisco, Duilio Loi si dovette far fare le infiltrazioni perché aveva il polso della mano sinistra infortunato. Anche questo, insomma, bisognerebbe saperlo. La RAI del 1960 non ha ancora i mezzi per trasmettere in onda l'incontro in diretta televisiva. Manda solo 2 inviati a realizzare questo servizio. Gli italiani ascoltano l'incontro alla radio. Loi perde. È la sua seconda sconfitta, ma questa volta non la manda giù. Non pensa di meritarla. Anche i pochi che hanno visto l'incontro continuano a non essere d'accordo tra loro. Tra l'altro tenendo conto che ha perso a San Francisco con un verdetto, con una split decision. Tra l'altro l'arbitro non contò Ortiz che era andato al tappeto, è vero che era finito giù con la faccia oltre le corde, non lo contò e ci fu un verdetto di 2-1 a San Francisco, il che è tutto dire. Misi 3 volte per terra, anche 3 volte per terra Ortiz. Penso che avevo vinto meglio che in Italia. Ho avuto un applauso, la stampa infavorevole. Sconfitta corretta. Io ho visto il film dell'incontro che lui ha perso con Ortiz a San Francisco, non è che sia stato derubato. Per rimediare alla sconfitta, Steve Klaus, che Loi chiama la volpe, deve di nuovo dimostrare la sua proverbiale capacità diplomatica. L'abilità di Klaus fu quella di dire che, sai, ormai, guarda Duilio, dopo quel match con te, intanto c'ha una mano in disordine che non guarirà più. E poi è anche un po' stufo, stanco, sai, gli vogliono far fare un incontro di chiusura e poi probabilmente lascia perdere. Fu talmente convincente che, una buona borsa però, portò Carlos Ortiz a Milano. Quando il portoricano arriva a Milano, la stampa italiana gli dà un grande risalto. È un vero evento mondano e per l'occasione Loi si è preparato come mai aveva fatto prima. 2 mesi e mezzo dopo la sconfitta di San Francisco, a San Siro va in scena la serata che farà passare Loi alla storia. È il 1° settembre 1960. Quello stesso giorno la nazionale di Trapattoni e Rivera vince 3-1 con il Brasile. L'Italia è in piena fibrillazione sportiva. A Loi la folla urla: dacci il titolo. Loi ha riempito lo stadio di San Siro il 1° settembre del 1960 in piene Olimpiadi di Roma. Cioè tutta l'attenzione del mondo sportivo italiano era concentrata su Roma, c'erano le Olimpiadi, malgrado questo San Siro si è riempito per vedere l'incontro tra Loi e Ortiz. Io ho vinto le Olimpiadi nel 60 e lui in quello stesso anno a San Siro ha riempito lo stadio come nessuno aveva mai fatto in Italia, da sempre. 61.900 spettatori paganti, circa 80.000 persone allo stadio di San Siro e 150 milioni nel 1960. Non c'è stato nessun altro pugile. Io e mio fratello siamo scappati di casa. Abbiamo preso il taxi e non avevamo i soldi e abbiamo detto al tassista di portarci a vedere il match di Duilio Loi.
Siamo arrivati là e abbiamo detto alle persone che erano lì: noi siamo i bambini di Duilio Eloy, dobbiamo andare dalla nonna. E difatti qualcuno ci ha preso e ci ha portato dalla nonna. E la nonna era seduta in seconda fila, rigorosamente in seconda fila. Quando ci ha visto arrivare si è terrorizzata, ha detto: oddio, adesso Duilio cosa farà? Non combatte più. Mentre ci diceva questo, in quel momento il papà è entrato in mezzo a proprio un'ala di folla. Io ho ancora questo ricordo che è incredibile, è estremamente emozionante. Questo boato che proprio colpisce il cuore, e tutti che dicono Loi, Loi, Loi. E lui arriva. Quando è lì ci guarda, mentre ci ha guardato, lui con la mano ha fatto così. E noi sapevamo, era proprio una cosa veloce, e noi, senza neanche timidamente fiatare, la nonna ha detto: adesso vi faccio accompagnare a casa. Ecco come Gianni Minà racconta questo celebre match. Ortiz attacca per primo con un gancio destro al corpo. Ancora Ortiz tocca con un gancio destro al viso che Eloy non riesce ad evitare. Il campione piazza ancora larghi ganci sinistri al capo mentre Eloy è presso le corde. Ottimo 1-2 di Ortiz, dopo il quale Eloy, per prudenza, si aggrappa. È il sesto round. L'incontro prosegue accanito, fatto soprattutto di veloci scambi con esito alterno. L'attore Renato Rascher sostiene anch'egli un personale match. Adesso Eloy è più attivo, forse è passato per lui l'iniziale giustificabile momento di emozione. Anche l'attrice Delia Scala, con il promoter romano Giorgio Nocella, trepida per Duilio. Eloy attacca e Ortiz cerca di tenerlo lontano con il sinistro. Ormai l'italiano è lanciato ed è lui a cercare l'avversario. Quando si ferma e lascia l'iniziativa a Ortiz, è questi ad avere la meglio per il maggiore allungo. È una foto che io l'ho vista quando l'ho fatta e che continuo a stampare e che è una mia immagine. La box si fotografa col colpo d'occhio. Una volta avevamo la Rolleiflex, non è come adesso che si schiaccia e si fanno una sequenza, 20-25 foto. Una volta, dopo ogni foto, bisognava ricaricare la macchina e quindi non bisognava perderle. Si rinnova uno scambio favorevole all'italiano che ormai appare lanciato e riesce a mantenere una sia pur lieve costante superiorità. L'arbitro André Esparraguerra dà il segnale di avvio dell'ultimo round. Gli avversari sono entrambi un po' stanchi e questo rilassamento favorisce Eloy che appare indiscutibilmente in vantaggio. Soltanto un improbabilissimo colpo da KO può togliere a Eloy la corona praticamente già sua. Tuttavia la battaglia sul ring torna ad essere aspra. Eloy, che sente vicino alla realizzazione del suo grande sogno, attacca. E quando riesce ad arrivare alla distanza giusta per il corpo a corpo, martella i fianchi di Ortiz senza tregua. Il match è finito. Gli applausi della folla entusiasta anticipano il verdetto. Eloy ha vinto. Quando è tornato a casa, noi abitavamo in Corso Buenos Aires, dal 9° piano dove noi abitavamo non si poteva vedere un centimetro, per dire, di strada, per quanta gente ci fosse ad aspettarlo e ancora ad acclamarlo. Era come quando si vince lo scudetto. E quello fu sicuramente il capolavoro di Duilio Eloy. Eloy porta la cintura di campione alla Madonna di Loreto e dichiara più volte che l'artefice di questo capolavoro è Dario Bensi, l'uomo che lo segue in palestra, quello che sta con lui dall'inizio, l'uomo che lui chiama maestro. Papà diceva maestro della box, ma è stato anche molto maestro per la sua vita. Era un allenatore di Genova che lo ha creato e quello che
Lo ha preso in palestra ai primi pugni e lo ha portato fino a diventare un campioncino. Era per noi bambini molto singolare questo signore. Gli legava le gambe col filo, con lo spago, per evitare che lui nella posa, nell'assetto, li allargasse. Bensi era il suo maestro, in verità direi il suo padre, ecco, va bene, cioè lui lo considerava suo padre. L'uomo d'angolo, poche parole, quasi tutte in genovese, no, quasi tutte in genovese, ho una faccia rincagnata, un po' da camburtò. Lui era un marittimo e aveva fatto la box nei vari porti, sulle navi. Era un personaggio veramente particolare, completamente tatuato. Era stato mitizzato questo tatuaggio sotto la maglietta che aveva e noi volevamo vederlo a tutti i costi. L'indomani, andavo in palestra, si toglie via, aveva una donna tatuata sul petto. Adesso vi faccio vedere qualcosa. Si gira la schiena, una falce martello che non finiva più. Dopo la vittoria contro Ortiz, Duilio Loi è una sorta di eroe nazionale, riceve medaglie, diplomi, viene nominato cavaliere. Tutte le trasmissioni televisive lo vogliono come ospite ed è addirittura il protagonista di un fotoromanzo. I giornali lo definiscono il re di Milano. È la Milano dei primi anni 60, gli anni in cui il pugilato è uno sport molto amato e i pugili sono delle celebrità. Erano i momenti in cui il pugilato era ad altissimo livello anche in Italia. Il parterre di una grande riunione di pugilato, parlo degli anni migliori della nostra box, quelli caratterizzati da Loi a Milano, ma anche quelli poi caratterizzati a Roma, da Rinaldi, da Benvenuti, eccetera, eccetera. Era una sfilata di divi. Di attori, attrici, cantanti, poeti, scrittori. C'era tutto il bel mondo. Le donne andavano a vedere la box, amavano la box. Ci siamo accorti che era un mondano, semplicemente perché la mamma era gelosa. Solo per questo. Matilda, sing out the chorus. Matilda, sing a little loud. Matilda, she take me money and run Venezuela. A Milano le donne non mancano, quindi lui ci sapeva anche fare. Aveva un'attività per cui un po' di pubbliche relazioni le doveva fare. Duilio Loi si gode la gloria e il successo, ma presto torna in palestra ad allenarsi. Considera Carlos Ortiz uno degli avversari più forti della sua carriera. Per uno con il suo temperamento orgoglioso, è molto importante stabilire con una bella chi sia davvero il migliore. L'incontro lo racconta ancora Gianni Minà. 10 maggio 1961, terzo match, ancora a Milano. È il sesto round. Il portoricano era ritornato in Italia deciso a conquistarsi il titolo, ma Loi, nel corso di una battaglia estenuante, confermerà la sua superiorità, che è evidente in questa ripresa. Al rallenti, l'episodio fondamentale di questo assalto. Preparato dal diretto sinistro, Loi, con uno stupendo destro d'incontro, mette a terra Ortiz. Il portoricano non si rialza subito e quando lo fa è costretto a subire un destro uguale a quello che lo aveva atterrato.
Poi, sotto l'impeto dell'italiano che gli piazza precisi uppercut al mento, non può fare altro che aggrapparsi per evitare il peggio. L'azione di Loi è tremenda, i suoi montanti cercano ferocemente il KO che solo il grande mestiere del portoricano riesce ad evitare. Loi, dal canto suo, non cessa di attaccare furiosamente, nella speranza di cogliere il successo prima del limite. Quello è stato veramente il suo capolavoro, perché lì ha messo per terra l'avversario, lì ha quasi fatto un match non da Loi. Ortiz è comunque un osso duro e per l'italiano sfuma la possibilità di una vittoria clamorosa per KO. 15° round. Ortiz si è ripreso molto bene e limita con la consueta freddezza l'azione dell'italiano. Il portoricano ha un bel ritorno e si incrociano altri furiosi colpi, come se il match fosse iniziato in questo momento. Nel corso di uno scambio Ortiz mette a segno una serie al viso, poi un destro che mette l'italiano al tappeto. Loi ha sentito il colpo ma si rialza immediatamente, tanto che l'arbitro non effettua alcun conteggio. Ortiz cerca di sfruttare il momento, ma il gong glielo impedisce. Il terzo incontro ha dato ancora ragione a Loi. La sua superiorità nei confronti di Carlos Ortiz, malgrado la stanchezza finale, è stata ribadita. Ma sa che io ancora adesso incontro persone che mi dicono io quel giorno c'ero? La notorietà del pugilato è ai massimi livelli e l'Italia moderna di quegli anni inventa la sponsorizzazione sportiva, anche se non si chiama ancora così. Quando andai a fare un corso alla Columbia University a New York, sui libri di testo americani ricordavano gli episodi, ricordavano mio padre come il primo vero sponsor dello sport usato come mezzo di comunicazione dei prodotti della sua azienda. Borghi, che era il re dei frigoriferi, aveva creato una specie di centro dove i pugili andavano a fare tutta la preparazione. Praticamente era diventata la cittadella del pugilato, a Comerio, vicino a Varese. Io andavo a Comerio, ero con la INS, anche noi, perché eravamo sponsorizzati dalla INS, era curato bene, avevamo fatto una bella palestra, costruito, avevamo un ristorante tutto per noi, ma poi Borghi spendeva, non ne fregava niente. Non era l'uomo che voleva tirarci fuori il guadagno, lui era un appassionato, le faceva enormemente piacere di godere dell'amicizia di questi grandi campioni, il commendator Borghi, no? Il commento era forte, no, il commento era una persona simpatica, ben voluta da tutti e di quanto. Sì. Duilio Loi fece una richiesta ben precisa. Per un fatto scaramantico osava portare i pantaloncini che erano stati cuciti e disegnati dalla mamma e su quei pantaloncini il logo Ignis non fu mai messo, con l'accordo di tutti. Per conservare il titolo di campione del mondo, adesso Loi deve incontrare un nuovo sfidante. Dall'America arriva un altro osso duro, si chiama Carl Perkins, è un nero di Chicago, velocissimo e con una buona tecnica. E ha 8 anni meno di lui. L'incontro si svolge di nuovo a Milano, è il 21 ottobre del 61. Perkins era certamente un campione in divenire, era più giovane di Duilio Loi, veniva da una scuola americana che aveva già portato in auge grandissimi campioni. Il risultato non fu eccezionale, devo dire che i giudici forse hanno sentito un po' l'influenza del pubblico di casa perché il match era veramente al limite e mantenne in ogni caso il campionato del mondo.
Qualcuno disse che te lo regalarono, ti ricordi? Può darsi. Con la solita brusca sincerità, Loi non nega che quell'incontro non era proprio un pareggio, ma come al solito il suo pensiero va immediatamente alla rivincita. È il 14 settembre 1962. Loi non sta bene, ha preso degli antibiotici. Prova a chiedere un rinvio del match, ma ormai è troppo tardi. E questa volta la sua sconfitta è netta. La differenza di età tra i due pugili si è fatta sentire. L'uomo di cui si parla stasera è Duilio Loi, e non già perché abbia vinto, ma proprio per la ragione inversa, proprio perché ieri sera, come voi tutti sapete, fra le 12 corde del Vigorelli, Duilio Loi ha lasciato il titolo di campione del mondo dei welter leggeri. Duilio Loi è con noi, è a Milano, ma come se fosse qui. A quasi 24 ore dalla fine del match, dal suono dell'ultimo fatale gong della sua carriera, lei è in grado di considerare l'incontro sotto un profilo nuovo, con maggiore obiettività. Ho sbagliato tattica, pensavo che quello che ho fatto poteva bastare, dato il momento che ho visto che non si poteva fare più altro, cercando di immaginare che dovevo aver fatto almeno un pareggio. Se mi accorgevo prima che ero così in ritardo, avrei dato ancora più a fondo, l'avversario è partito prima. Purtroppo quando me ne sono accorto era troppo tardi. Però Loi alla fine l'ultima parola la disse lui, e quindi onore al merito. Duilio Loi è un uomo orgoglioso, per lui smettere così è impossibile. In poco tempo si rimangia i propositi di ritiro. Vuole la bella, rivuole Perkins. A poche ore dall'incontro con Perkins, Loi si trova in un ottimo stato di forma. Perkins è sicurissimo di batterla. Che cosa dice di questa affermazione? Beh, beato lui che è tanto sicuro. Poi ne è aggiunta anche un'altra, dice che io meglio che non cambi tattica dalle altre volte così, perché se la cambio vado a dormire prima del metà combattimento. Ha parlato del sesto round. Sì, sesto, settimo round, va bene. Beato lui, pazienza. Perkins come Ortiz dichiarato che in 7 riprese o il settimo riprese metterà fuori combattimento Duilio Loi. Per conto mio quell'uomo, quello che mette fuori combattimento Duilio, deve ancora nascere. Stiano bene attento questi spacconi che vengono qua con queste dichiarazioni, perché Duilio Loi è preparato bene, molto bene. È il 14 settembre 1962. Per Duilio Loi è il match della vita, quello che dà il segno a tutta una carriera. Loi si è preparato allo spasimo, vuole riprendersi il titolo. È una battaglia spietata, tecnicamente non bella, ma piena di suspense. È l'ultimo minuto della carriera di Loi. Perkins cerca il colpo del KO. Loi replica con energia selvaggia. Quando occorre fa ricorso al suo mestieraccio. Stringe i denti. Chiede alla sua classe quello che le energie fisiche non gli danno. Il pubblico capisce e scandisce a gran voce il suo nome. Loi ha strappato col cuore e con i denti la sua ultima vittoria. È di nuovo campione del mondo dei welter junior. Finita la riunione c'era questo mio maestro seduto sul scapello, ha detto: Dario, è andata bene. Sì, è andata bene. Cosa dici? Cosa faccio? Cosa faccio? Per me, Duilio, te arrivato. Per me, Duilio, sei arrivato. Ha compiuto il più grande atto di coraggio al quale si può chiedere a un grande protagonista dello sport. Non mi ritiro senza commozione, perché credo che sia evidente. Le prospettive di altri guadagni non rientrano nei miei calcoli. Ritengo di dovere al pubblico che mi ha seguito e incoraggiato questa mia decisione. Duilio Loi ha voluto chiudere in bellezza, ha rinunciato a $100.000 per 2 incontri già fissati in Giappone. Lo ha fatto per tenersi il ricordo di una vittoria, ma anche per dimostrare che tipo di uomo è. Adesso per lui ci sono però le insidie della normalità, l'ambizione di una vita tranquilla e la tentazione di rimanere comunque sotto i riflettori.
Duilio Loi, insomma, inizia il suo match con la vita, stavolta fuori dal ring. Ora sono finalmente tranquilla che mio marito abbia smesso di fare il pugilato. La nostra vita di ansie e di preoccupazioni sarà finalmente finita. Ha partecipato a molte manifestazioni sportive, ha partecipato ai club, alla televisione, ha fatto degli spot pubblicitari, ma sono tutte cose effimere, cose che sono giuste per quel momento. Così mi intesa, no? Così. Aspetta, faccio vedere io. Nel film faccio due ruoli. Appaio come Duilio Loi, come ex campione. Sono responsabile per tutta la parte pugilistica. Come per Duilio, per tutti gli altri poi, bisognava inventarsi una vita dopo quella del ring. E non è facile. Non è facile soprattutto perché tu sei un grande campione fino a ieri, da oggi non lo sei più. Non che non sei più osannato perché hai ancora i codazzi di sostenitori, ma cambia la vita. Tornato ad essere un cittadino come tanti altri, Duilio dedica ora le più assidue cure al suo ristorante che gestisce personalmente, aiutato dalla madre. Anche nella nuova professione l'ex campione ha già acquisito un suo stile personalissimo. Mi mandi il signor Loi, per favore? C'è qualcosa? No, va tutto bene. Il signor Loi, grazie. Era un ristorante che andava molto bene, dove mi dicono si mangiava molto bene, ma era anche molto legato alla gente che voleva andare a vedere il campione. Semplicemente un autografo per il mio bambino, ben volentieri, che è sempre stato un suo ammiratore. Grazie. Prego. Grazie. Poi è il mio dovere. Duilio. E ci sono anche gli amici, in eterna discussione su questo o quel combattimento. Vorrei farti una domanda. Mi vuoi dire per favore qual è stato l'avversario più difficile che hai incontrato tecnicamente? Perkins. E quindi mio padre non era ancora nella mentalità di rimanere attorno ai tavoli di un ristorante per seguire questa sua attività e per fare anche il ristoratore. E quindi questo primo capitolo si chiuse attorno alla metà degli anni, tra gli anni 60 e 70. Avrebbe avuto bisogno di un aiuto manageriale da parte di qualcun altro e alle volte il solo nome non basta. Quindi rimane il campione con i soldi che gli altri credono abbia e che non ha più o che comunque nel tempo si esauriscono. Di che cosa si occupa attualmente? In campo assicurativo come ispettore per organizzazione e produzione. Senta Loi, è stato duro appendere i guantoni al chiodo, come si suol dire? Quando si ha una famiglia è doveroso fare una scelta. Io la mia scelta l'ho fatta. Come tutti i pugili ha avuto attorno tanti pochi amici che l'hanno convinto a fare tante cose o a mettersi in imprese che lui non era preparato. Ha un buon ricordo dell'ambiente pugilistico in generale? No, mi dispiace dirlo, proprio no. Troppi interessi, troppa invidia. E non è come sul ring che è una battaglia a viso aperto. È una battaglia troppo nascosta. Troppi intralazzi. Devo dire che gli amici gli hanno mangiati i soldi. Non se li ha mangiati, gliel'hanno mangiati gli amici. Del bel periodo in cui lei era Duilio per tutti, in cui aveva una quantità enorme di amici o di falsi amici, che cosa le è rimasto? Beh, signori, mi dispiace dirlo. A parte che 2 o 3 amici da ragazzi proprio nebbia, spariti. Ecco, non puoi più vivere sulla scorta del campionismo. E allora la vita diventa la terza vita. Poi dopo anche tutte queste cose qui è venuta la tragedia che non ne voglio neanche parlare. Questo episodio è stato un fulmine a ciel sereno, anzi un fulmine, una bomba.
La reazione è stata di totale incredulità, come se fosse successo a qualcun altro. Era impossibile. Milano, 12 aprile del 73. Manifestazione indetta dal Movimento Sociale Italiano. Vi si innestano gruppi di avanguardia nazionale, squadre di boia chimolla provenienti da Reggio Calabria, estremisti reduci da un'altra rivolta di piazza di segno neofascista organizzata all'Aquila. La situazione si fa subito tesa. Aquila, Reggio, Milano sarà peggio, gridano i manifestanti. Lo scontro più duro con la polizia avviene in via Bellotti. Vengono lanciate bottiglie Molotov. Poi, da due manifestanti, Maurizio Morelli e Vittorio Loi, parte una bomba a mano che colpisce in pieno petto l'agente Antonio Marino, uccidendolo. La sera stessa, poco dopo le 23, il dirigente del Fronte della Gioventù telefona al capo dell'ufficio politico Alfonso Noce e gli indica i nomi dei due attentatori. Loi e Morelli vengono rinviati a giudizio. Mio padre si è chiuso in se stesso, proprio isolandosi con una tristezza infinita, e poi ha fatto un allenamento, un training interiore, e ha deciso subito, immediatamente, che bisognava reagire perché intanto lui aveva una famiglia e prima di tutto perché doveva essere presente e d'aiuto a questo figlio. Era una parte difficile la sua, lui da una parte la difesa del figlio, un'altra parte quella sua che lui condannava senza dirlo quello che il figlio aveva fatto. Nel 1975 verranno condannati rispettivamente a 23 e 20 anni di carcere. Era la nostra esuberanza, il nostro volontariato, si può dire, la nostra stupidaggine al momento, sia di destra che di sinistra. Fu guidata sempre. Chi non stava sotto il gioco veniva allontanato e poi richiamato nei momenti in cui si richiedeva i disordini più gravi. Mio fratello è un uomo che ha pagato e ha solo voglia di essere dimenticato. Lì si vide proprio il padre, il vero padre. Fece dei grandissimi sacrifici, non elemosinò nulla a nessuno, non chiese aiuti da nessuna parte, se la sbrigò da solo, anche se il conto alla fine fu salato. Così dunque la leggenda di Duilio Loi prende i colori della tragedia. Come tanti altri padri, anche lui viene travolto dalla follia degli anni 70 e dalla violenza politica, ma il dramma familiare è solo il preludio di un crepuscolo inevitabile. Nel 2000 Duilio Loi torna sulle pagine dei giornali, ma questa volta è un ritorno malinconico. Il vecchio boxer non se la passa affatto bene, è malato di Alzheimer ed è praticamente senza pensione. Si avvicinava ai 70 anni, ci si accorse che Duilio Loi non viveva in acque agiate. Sono stata proprio io a creare questo putiferio. Ci fu una specie di movimento popolare scattato con l'iniziativa della Gazzetta dello Sport per sensibilizzare i poteri alti che questo campione meritava di ottenere la legge Bacchelli. Ora c'è più disponibilità. Il Senato ha cominciato a discutere di un fondo economico per gli ex atleti che si trovano in difficoltà. Una decisione che dovrà essere presa entro la fine di marzo. Tra questi c'è Duilio Loi. Loro avevano delle trattenute sulle borse e hanno avuto delle trattenute importanti. Ed è stato per questo motivo che io, per rabbia, ho detto no, a questo punto lui merita di avere un riconoscimento di una rendita che sia superiore ai 350.000 lire al mese. Mettiamo su un'associazione per vedere di far avere la pensione ai pugili. Per questo che mio padre si era occupato di essere il sindacalista dei pugili e degli sportivi. Che avevano combattuto dopo la guerra perché nessuno aveva mai ricevuto una lira di pensione. Il CONI e le federazioni hanno capito che devono fare qualche cosa per questi atleti.
quindi credo che sia un altro risultato raggiunto nel nome di Loi e che serve ormai a tutti gli sportivi. Questo credo sia la parte più bella, perché Loi nello sport ha dato anche questo. Alla fine Loi ottiene il vitalizio concesso dal governo. E c'è anche un'altra buona notizia. Il 4 gennaio 2005 entra nella Hall of Fame, il Pantheon della boxe internazionale. Ma intanto bisogna fare fronte all'ultimo colpo basso. Dopo che la mamma è mancata, aveva dei momenti in cui davvero non riusciva perdeva il filo, come se la luce si spegnesse per un attimo. Alla fine il responso è stato brutto. Lui aveva l'Alzheimer. Sono stato tutto un giorno con lui, le uniche foto fatte lì le ho fatte io. Ho cercato di fare ancora il Loi che volevo io. La vita da ring di Duilio Loi finisce il 20 gennaio del 2008. A 78 anni Loi si arrende a una malattia che mette fuori uso il cervello. Un destino beffardo per un pugile che è stato il campione della boxe intelligente, ma Duilio Loi non era il tipo da piangersi addosso. A lui piacerebbe essere ricordato come un tipo tosto dalla faccia di cuoio. Una miscela di aggressività, sincerità e simpatia che nei suoi anni d'oro ha incantato le folle. Quando era il ballerino del ring, quando per tutti era solo Duilio. Si dice che lei fosse particolarmente cattivo in determinati incontri. No, io non ho mai messo cattiveria nei miei combattimenti. Semmai molto impegno agonistico, questo sì. Neanche contro Gagliana ci fu cattiveria? Sì, ragionando obiettivamente, invece con Gagliana è stato piuttosto cattivo. Credo che sia rimasto solo. Quando incontrò Fred Gagliana, era un altro spagnolo, bravo, era uno dei più forti, poi faceva molto spettacolo, era un estroverso. E quando incontrò Duilio Loi fece delle dichiarazioni bellicose alla vigilia del match. Il manager di Gagliana, uomo dalla parola facile, proclama ai 420 che Gagliana distruggerà Loi. Loi, che non ha mai digerito queste smargiassate, sfoga su Gagliana tutta la sua ira. E poi fu veramente per lui un calvario. Contro a senso unico, il povero Gagliana tornò in Spagna battuto e scornato, proprio matato. Grintoso come non mai, Loi assale l'antagonista con la fredda determinazione di buttarlo giù prima del limite. Del resto lo sanno tutti che io non cercavo fin dall'inizio il colpo risolutore. Certo, oddio, se mi capitava l'occasione, non lo lasciavo scappare. Ecco, questo è Loi, poi vincitore, gladiatore. Ecco, lui che viene avanti, finito il match, e che va verso il pubblico. Io capisco questi momenti qui, i momenti di esaltazione, perché sono il gladiatore che ha vinto, sono io. Questa è una foto dopo una vittoria. È venuto verso di me, ma visto che lo fotografavo, e indubbiamente mi hai detto: hai visto come l'ho cotto? Cominciava a piovere. E allora dal pubblico la solita voce dice: Duilio, fai presto che qua piove. E lui la ripresa successiva mise al tappeto l'avversario e così gli spettatori andarono a casa tranquilli, siccome era all'aperto la manifestazione. E quindi ecco, cioè Duilio era anche questo. Era uno che quando aveva qualcosa da dire uno non glielo mandava a dire a sua sorella, glielo diceva direttamente. Perkins è arrivato in Italia sicuro di sé e ha dichiarato di essere certo di poter battere Loi per KO entro la 7ª ripresa. Mi raccomando al suo buon cuore che non mi picchi troppo, sa, io ho 4 bambini, poi potrebbero piangere un po'.